mi hai lavato mi hai ammazzato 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 Grazie a tutti. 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 Wow... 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 Grazie a tutti. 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 Ma da qua è più facile forse. più facile da qua. e... ... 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 si vero qua sono rimasto l'altra volta ecco il punto in cui sono rimasto senza catena un po' oh aspetta mi hai lavato mi ha ammazzato mi ha lavato in un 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 Ja... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.